il pipistrello e le due donnole un giorno un pipistrell dienne la tana d'una feroce donnola ch'avea antica ruggine coi topi e che a momenti me lo sbrana e come dice ed osa dopo tanti misfatti uno di voi venirmi avanti se tu sei topo guarda io son faina dimando grazia a vostra signoria rispose a lei quell'anima tapina ma un topo io non so manco cosa sia io sono uccello e grazie a dio che fece il mondo tutto con la sua parola volo con l'ali mie viva chi vola e tante cose giunse e tanto belle che bella grazia di salvar la pelle tre giorni dopo cadde il martorello per suo destin fatale nell'ugne d'una donnola terribile nemica degli uccelli in generale che col suo muso lungo in un momento pigliandolo si intende per uccello l'avria mangiato senza complimento t'inganni grosso allegri del cattivo e dove son le penne che forman degli uccelli il distintivo son topo e viva i topi e morte al gatto io grido e a chi l'ha fatto e la sua parte tanto ben sostenne che un'altra volta la scampò a buon patto molti son che con quest'arte han trovato la maniera di tirar la sorte a sé a seconda della parte hanno pronta una bandiera oggi viva la repubblica e dimani viva il re fine della favola il pipistrello e le due donnole questa registrazione è di dominio pubblico grazie